Ehi, venite gente, venite a saccare i migliori hot dog! A dog migliori di tutta, New York! Ehi, che giornata magnifica, eh! Forza gente, fatevi sotto! Ehi, dolci provare gatto, ciao, pussa via! Salsiccia rostite, avanti gente, fatevi sotto! A dog migliori di tutta, New York! Sì, quando sarà giorno, Marino il marinaio si sveglierà, verrà a lavarsi e troverà la mia bellissima nave, galleggiare sul lavandino. Per tutti i gagnoli, mi sa che le sorprese non piacciono solo a Barbara! Forse Marino vorrebbe anche dipingere il pezzo di Barbara che mi banca! Oh, finalmente, un ondolio nell'acqua! Notte di mare calmo! E non più neve all'orizzonte! Ah, benissimo! E io come verò impiegato? Se finanziarai completamente la produzione con i soldi del tuo lavoro, avrai una parte stuccolenta in quello che sarà un film di successo! Allora, sei d'accordo? Eh, ok, zio, e di un po', quanto dinaro bisogna investire? Ah, l'ho volto, l'ho volto! 10.000 dollari! Avrei fatto un altro capolavoro per Hollywood! Oh, sì, così... Oh, che bello, più in basso, sì, più in basso, più in basso! Ciao! Vai via! Va bene, io non ti dico la mia idea! Bravo! Va bene, te lo dico lo stesso! Vedi, ho pensato, ci sei? È una cosa che faccio perché sono le vicine facitette! Eccola pensata tuttavia! Perché dobbiamo tornare all'Isola delle Formiche? Il grano neanche ti piace! Allora, non la trovavo una bella idea, almeno io! Anzi, non è stata la mia idea! Questa da Axel Evoco parlava di maniera strappa ed ero confuso! Oh, bello, così! La chambre d'Elysée! Mori, c'è manier! Oh, oh, oh! Le poids! Sono le poisson! Come amore, le poisson! Faria pensier, servirli! Che bontà! Io gli staccò la testa! Gli strappò le spide! Beh, qui! Sì, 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 sì! Sono lì! Le poisson! Le poisson! Hihi! Oh, oh, oh! Corosetta a pezzettini, fa! Li pulisco all'interno! Li servo ben fritti! Io amo i pescetti! Voi no? Oh, oh, oh! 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 Amo, Kimmy! Fammi vedere quel sorriso! Ok, Kimmy! Ora è tornata la mamma! Brrrr! È proprio la bambina carina! Inna, inna! Oh, oh! Però viene a trovare, d'accordo? Lei ci sa proprio fare con i bambini! Gaush! Stasera è una gran sera! Non sono sicuro di riuscire! Non ha tempo per essere timido! Dovrà essere audace! Temerario! Audace! Temerario! Ci sarà la musica? Sarà il lume di candela? Alla cadena ci penso io! Finché al momento giusto le confesserete il vostro amore! Sì! Io le conf... Io le conf... No! Non posso! Ci citarete ancora ragazza, vero? Più di qualsiasi cosa! Beh, allora dovrete a dirglielo! Voilà! Oh, avete l'aspetto così! Così! Stupido! Non è neanche quello parlo che stavo cercando, però... Sistemando un po' sciupo! Bulsai, tu sei con me? Ecco, bravo! Ziggy Pete, sei con me anche tu? E così voi due siete assolutamente identiche! Sono sicuro che potrei darvi un ruolo alla parte in Toy Story 3! Ah, scusate, si ricomincia? Oh, bene ragazze! È stato un piacere chiacchierare con voi! Quando avrete bisogno sul consiglio della recitazione, sarò felice di darvele! Andate care! Qualcuno di voi ha altri verbi col fegato e gallina nelle gambe storte e vuole cimentarsi con me? In caso qualcuno froni in testa questa ideuzza, meglio sappia con chi ha a che fare! Io sono il più spettato, coriace, sparalesto e gatto selvatico di tutto il West! Sono la pistola più veloce a nord e a sud-est e... pure ovest del Pecos! Ah, un mostro è! Accoppiamolo! Accoppiamolo! Non è un mostro, è il signor Bars! Vero, il signor Bars è... Accoppiamolo! Accoppiamolo! No, no, lasciate che vi spieghi! Tutti i venerdì sera il signor Bars viene sottoposto a una serie di esami mirati a ritardare della morte di una settimana! Come prima cosa i chiropratici eseguono un dedicato all'altrizzamento della colonna alla destrae! Poi la squadra di dottori insonministrae il coligno! Antitolorifico! E fa un raschiamento alle corte vocali! Non si preoccupi, non sentirà nulla! Finché non avrò infancato in gola questo! L'intera operazione lascia il poveretto disturbato e disorientato! E il momento più gratificante è stato proprio quello in cui mi ha dato i soldi! Good morning, starshine! The earth says hello! You twinkle above us, we twinkle below! Good morning, starshine! You lead us along! To be us, we voluti, grey bij water! Early morning singing song! Yeah! I love you! Grazie a tutti.